Eccoci tornati, appunto erano i Flatline, questa band che non ha una nazione, non lo so, sono comunque penso alcuni olandesi, un bassista francese, e dal video, quello è il Dublin Cut, lo fate se andate su YouTube, c'è questo pezzo, un video molto carino, la canzone, meno male, parla di una sbronza colossale la sera prima. Beh, come noi quando siamo andati in quel locale lì alla fine. Esatto. Dopo concerto dei Condemned, ti ricordi? Sì, mi ricordo. Gran bel contesto tutto, festone. Beh, una bella batteria, c'era pure lo svizzero che dormiva sul divano. Adesso invece, prima appunto, di presenti di Coppa Imperiale, band storica rock spagnola, che nasce nel 1991, ha all'attivo una grossa discografia, nel 95 Herederos di Unistoria, CD, nel 96 EP e Stirpe Imperiale, sempre nel 96 un altro CD, Himnos de Gloria, qualche anno fermi, nel 2000 Seguimos Vivos e nel 2007 il CD Sin Miedo. Io nel 2008 sapevo che suonassero perché li avevo visti in Italia, adesso sono un po' fermi, non so se sono soldi, non ho grandi notizie. Comunque può essere che verso il 2010 hanno stoppato la loro attività. Il pezzo invece è Icos del treno del Simo. Ehi, Com'è che si pronuncia Icos? del Trueno. Che dovrebbe essere figlio del tuono. Sì, dovrebbe essere figlio del tuono. Dedicato a los amigos españoles. Claro, claro. Pasta. Vai col pezzo. Cuenta una antigua leyenda de unos tiempos ya pasados, que en el fragor de una batalla su figura apareció, su espada nos condujo siempre a la victoria y su recuerdo ya nunca se borró. Su espada nos condujo siempre a la victoria y su recuerdo ya nunca se borró. Hijo del suelo, caballero en blanco perfecto. Hijo del suelo, guíanos vencer. Hijo del suelo,
È gran bel pezzo questo degli Estirpe Imperial, presentato dal generale. Rispondo ad Andrea che saluto, Andrea Bonazza che ha scritto. Come già ci diceva Andrea De Rossi, bisogna prenotarsi. Sì, in diretta non ce la facciamo a caricare pezzi. Già mi si è bloccato il computer, se si mi riblocca lo lancio sto giro. E niente, per la prossima volta sicuramente un pezzo te lo passiamo. Rimaniamo sempre in Spagna adesso. Un pezzo che vi propongo io sono Gli Ultimo Assalto, con un gran bel pezzo. Il titolo è Eloy es Violencia. Pezzaccio questo dell'Ultimo Assalto, una band che mi piace veramente abuso. Band di Barcellona, nata nel 98, vabbè comunque anche loro ve li abbiamo passati parecchie volte. La canzone è dall'album Nuestro Orgullo Passato del 2001, pezzaccio sul serio. Concordo con te su quanto dici degli Ultimo Assalto, e invece torno in Inghilterra e vi passo un bel pezzo di Crogen. Il pezzo è Outlaw, fuori legge. Vai.